Vi siete mai chiesti perché in lingua napoletana la mamma della sposa viene rispettosamente chiamata agnora, che è la contrazione molto rispettosa di signora, mentre la mamma dello sposo è semplicemente a socra, a suocera, quindi di serie B. Insomma, a Napoli si è sempre detto meglio appartenere a cana che cana. Pensate un po' che nei contratti di matrimonio dell'Ottocento, del Settecento, era sempre previsto che la mamma di lei avrebbe potuto entrare a casa degli sposi in maniera illimitata e senza preavviso. In lingua napoletana c'è un frate cucine o frate cucine carnale. Un frate cucine è il cugino di primo grado dal lato di lui, quello che ha lo stesso cognome. Un frate cucine carnale è il cugino di primo grado dal lato di lei. Questa ve la dice lunga. Ma nel meridione d'Italia, oltre alle parentele naturali, si tenta spesso di creare delle parentele aggiunte. Cumpare e cumpariel, cummare e cummarel. In lingua napoletana a cummare, per esempio, non è solamente la testimone del battesimo, della comunione o della cresima, ma è anche per esempio una vicina di casa con la quale si ha un'intensa frequentazione. E ancora in un terzo significato, acummare è anche l'amante, tu devi fare una cummare. Ecco, ora qua a capire quando dici che lei è acummare, se ti riferisci al primo, al secondo o al terzo caso. Nel matrimonio meridionale ci sono poi almeno 3 tipologie di compari. C'è il testimone semplice o compare e poi ci sta o comparanelle o compare fazzolette. Il compare d'anello è colui che fornisce agli sposi gli anelli nuziali e che quindi li porta all'altare al momento dello scambio delle fedi. O compare fazzolette è una cosa ormai desueta, insomma addirittura oserei dire medievale. Era colui che forniva agli sposi un fazzoletto ricamato, elegantissimo. E cosa serviva? Serviva in realtà all'indomani della prima notte a dimostrare che la signorina era illibata, era vergine, quindi veniva macchiato di sangue verginile per dimostrare ai parenti e magari a tutto paese che la signorina prima del matrimonio era vergine. I napoletani ovviamente quando vogliono offendere seriamente qualcuno non solo se la prendono con lui, col proprio interlocutore, ma anche con i suoi affetti più cari, con i parenti suoi consanguinei, in particolare mammata, sorata, zitata e nonnata, sapendo di offenderlo in maniera maggiore. Ci avete mai fatto caso? In questo elenco però manca una delle figure centrali degli affetti di un uomo, manca la moglie. Ma vabbè, la moglie alla fine è sangue prestato.